La Special Dinner Awards B&I, Lori Keenor! Eccola, grande, grande Lori Keenor! Allora, però, aspetta perché io devo andare, mi devo... La intervisti in un bacio? Perché io devo metterne la musica, capi? Vai, vai, ti do il microfono di là! Quali sbagli hai il progetto? De Gatti, sono dei pochi! Allora, è passata qui a Spoleto perché sua sorella mi ha detto sempre cosa, fa molto più racchete, però che sei fermata la macchina qui all'Api e allora... Allora, facciamo delle domande serie, dai! Però io, come nascono i bambini? I want you, Lori! Fine, thank you, Lori! Bene, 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 bene Potegio! Allora, adesso una domanda... Facciamo una cosa, perché in questo frattempo Lori Keenor ha rinverdito il suo italiano perché ha delle origini abruzzesi, se non sbaglio Cioè la nonna si è trombata... Parti in sicuro, parti in sicuro! La nonna, la storia è che la nonna si è trombata, un soldato di colore e poi... Vabbè, adesso non entriamo nei dettagli Dunque ci fai la cortesia di parlare in italiano, vero? Sì, grazie! Mi stupenete del mio italiano perfetto? Eeeeeee! Eeeeeee! Un'oltre viaggine ho fatto un corso accelerato! Ok, allora eccomi qua, sono proprio felice di essere in Italia Quando il mio agente William mi ha detto Guarda Lori che è ora di fare un tour anche in Italia Io che sognavo Milano, Roma, Firenze Mi ha detto no, dobbiamo iniziare un po' più bassi E mi ha detto Camporopolo E Camporopolo era una cosa molto nuova per me Ma dopo quattro gin tonic è diventato molto affascinante E quindi sono molto felice di essere qua con voi E... E volevo fare un po' di ringraziamenti intanto a voi Per non aver disdetto dopo aver visto il video E... Ho permesso la mia partecipazione qua A Davide che continua impertente a credere in me A mio marito che ancora non ha divorzato Ma ho visto che prima ha parlato con Paggi E quindi... Probabilmente già... È in modo... Si è attivato Ma... Sostanzialmente... Devo ringraziare me stessa Per essermi concessa In questi ultimi tempi Il permesso di diventare quello che mi piace diventare ogni giorno La mia autostima sta crescendo sempre di più E questo grazie a Bianelli E quindi questo è il sogno che avevo una bambina Stare su un palco Perché al massimo facevo un buo e un asinello Perché erano muti E quindi... Questa è una grandissima soddisfazione per me Sorry Gloria, ce l'ho con il palco And... Gloria... Excuse me We can't wait to hear one of your sister Gloria's fall Yeah, yeah, of course Of course, yeah You tell us the... Ok... I will survive Oh, yeah! Vado, eh? Not? At first I was afraid I was petrified Kept thinking I could never live without you by myself But then I spent so many nights Thinking how you did me wrong And I grew strong And I learned how you get along And so I walked back And that face I just walked in upon your head With that sad look upon your face I should've changed that stupid heart I should've made you leave me I don't know what you're supposed to That's part of me Oh now go Walk on the road Just turn around now You're not welcome anymore But you're the one who tried to hurt me with goodbye You think I crumbled You think I lay down in denial I know I know that I I will survive But I was alone And I was a part of my life So I'm still alive I've got all my lucky to you I've got all my love to you And I'll survive I will survive Take it tight Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti